Un nano che aveva un anello fatato viveva nascosto nel folto di un bosco. Nel bosco altresì in un luogo appartato venivano spesso due vergini muffe, due donne in età da maturo marito, non belle, non buone, nemmeno virtuose. Ridevano sempre tra spille e frascialli, sembravano gazze incrociate a sciacalli. Il nano era brutto, anche lui un po' curioso. Sembrava un dottore incrociato ad un topo. Avvenne che il nano ricorse all'anello e si tramutò in un giovane fiero, non brutto, non basso e nemmeno zitello. Accese d'amor le non più fanciullette che corsero a mettersi vesti trapunte con nastri, con sbuffi, con fiocchi e merletti. Ma guarda che adone con quel manto d'oro, dicevano è un cigno incrociato ad un toro. Tornate, guardate, le due campagnole sembravano che incrociate a carriole. Vedendole il giovane rise a tal punto che perse l'anello e ritornò nano. Le due zitellone vedendo sfumare quel sogno d'amore divennero streghe. Lo presero e a forza lo fecero bollire e bevvero il brodo ristretto di nano. Che strana morale ha mai questa storia? Assegna alle streghe tutta la gloria per una porzione di nano bollito. Divennero belle, trovarono marito.